Non lo so, non fa entrare, non ci credo Tutti i tuoi, fai nel gol, tutti i tuoi Ci stiamo, sì Siamo a registrazione? Subito, ragazzi, stiamo andando nel romix Siamo a 10 minuti dal romix Siamo carichissimi, giornata calda, attenzione che così entra Vi aspetto, è una giornata fantastica E vabbè, facciamo un casino e ci vediamo Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Comunque sono tipo le 10.45, siamo entrati da un'oretta Grazie di Amix Grazie di Amix Accezui, guardali guardali, guardali Guardali, guardali Falta, me ne va Eccoino, poi морola Ha maranze Mangiamo tutti quanto La salute La lots Cyber Padreztola Nesta sempre Wow Adesso una bella Coca-Cola che me la gusto La prendivetta, vediamo un po', oh oddio Non ci riesco, ho fatto una Coca-Cola La mia sorella è sorpresa, lei non sa niente Sono grandissima, sono anche contenta di farcela Ecco, la maglia del monocontro te ce l'ho presa E niente, non sa solo questo, spero che gli piace Chissà, chissà, chissà Per il remix ha incontrato lui Oh my god, no Ci siamo sbagliati, siamo un youtuber Ok, e lui è quello che ha fatto una volta il video con me Due volte Due volte Tre volte Mamma mia, che spettacolo Wow Visto che questo remix è molto movimentato Bene, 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 aspetta, non lo vediamo Sì, Fabio J, quello più grande in tutti Il nostro video, no? Sì, quello più grande Grande, più grande Raga, appena trovato questo l'ha rubato Ma è mai il suo Nooo, c'è un ladro cattivo Non è figata Non è figata Ho trovato un ladro, 100 mila like Questo qua Cosa è che lo usa? Lo usa quella che ti ha insultato e hai detto le cazzate su di te del McDonald's Quella volta che stai a casa del McDonald's Ecco qua Non ha visto un giardino E tu direi, chi cazzo è? Sì, ho visto, no, mi ha mai più riconosciuto, tipo, un po' anni fa Attenzione, Fabi J, attenzione, lui, forza, lui E noi in mezzo alla seale Dove stai, Fabi? Fatti vedere Sei bellissimo Non lo so, qua Spero non trollo C'è notellato? Nooo Non lo so, non fa entrare, non si crede Ciao Bella Fabi! Si cagano pure Vai Fabi, oh! E lui, Fabi J, attenzione, attenzione E lui Fabi, dove vai, oh! Vabbè, vabbè, stai dentro, andiamo dentro Di nuovo, non lo perdono Gatto, VJ! Esprimi il tuo valessere Sembra Fabi Tu Con il tuo computer Mettiti comodo Con commenti inutili Come fa, raga? Come fa, raga? Come fa, raga? Insultami Insultami Pensi di farmi male Speraci Raga, tutti su le mani Che dobbiamo fare una foto nella Madonna Tutti su le mani Tutti su Ci vediamo Guarda, guarda Vai, vai, vai Oh! Tutti su Non ci vediamo In niente Dobbiamo cantarti Una cazzola Vai! Tutti i tuoi Tutti i tuoi Ma basta! Un applauso a FabiJ! Io mi vergogno quando me la cantano mio padre e mia madre Quindi è un problema questo Grazie Grazie davvero Apprezzo un sacco Ma anche meno Non lo fate mai più Grazie, molto gentile Vabbè Vada fila abbiamo andato a FabiJ Mamma mia Oh my god Anch'io adesso sto in filo Wow Sei in fila Messo male Quindi non ci posso andare a FabiJ Perché la fila è in mezza E con caspita Che faccio tutta questa fila Raga, adesso Faccio una cosa illegale Sono andato dentro col piede Nooo Impressibile Cosa ho fatto? Adesso lo faccio un'altra volta Wow Il tuo filo adesso è famoso È famoso? Raga, sorpresissima Non me l'aspettavo Ho andato con una fan Che comunque mi segue Proprio da tanto tempo Eccola qua Mamma mia Non me l'aspettavo un botto Cioè Mamma mia Com'è questa esperienza? Com'è stare su questo canale? Una risposta per favore? No Che significa no? Guardate ragazzi Come si atteggia? Ah, mi sei cazzata Il mio scappo Ciao Vado in messa Il primo giorno dei romics È il giorno a termine Siamo accompagnati con Fnikes E niente Mi ha fatto una sorpresa A mia ragazza Che è meno 8 anni Guardate se tutto il giorno con lei E quindi raga Ci vediamo a domani Praticamente Io non ci sto Non ci sto Fai per me quello che devi fare Va bene Bostantissimo Va bene E niente Ciao raga Ci vediamo Bacioli 150 like Per questo video Perché se no Verita tantissimo Vi lascio la puntata di pazzi Per domani A domani A domani La cosa non c'è mai Di una macchina Chier de Roma Chier de Roma Non c'è mai per uno, quindi non ci ho chiesto, comunque inizia un altro giorno di Dynamics, oggi è domenica e sto con la mia Galaz, che è lei praticamente, che è lei che mi ha fatto la sorpresa, quindi niente, il passo non me lo vado da nessuno e mi vengo pregato qua fuori, perché non l'ho fatta, andiamo a fare la partnership, perché mi sono scordato, ma doveva fare benissimo e non l'ho fatta, ok quindi ciao. Oddio, Sergix che non ce la fa più, e Blade lo riguarda nel secchio, cosa vuoi dire? Sì, esatto! Riusciva mai a mangiare a Seal? Gravel. Con le bacchette? Wow, perciò se mi piace me la copro, ma tanto non penso che mi piace, ma forse sì, però non me la copro, mi sembra il panino lattico io. No, non può. L'oretto. Ok. Posso mangiare in base. Bene, mangi. Spenna, fatti. Dammi tu cosita, ah, ah, dammi tu cosita, ah, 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 bene, bene, allora, eh sì. Venite a massacrarvi, venite a vincere il premio, venite a vincervi tutto. Sto coso qua, di l'intorcinato, manco. Vegas così a casa, non so perché, sta da solo un po'. È uguale, però, venite a vincere il premio. È uguale, però, è livello. Finalmente, un acquisto, guardate un po' che ha preso, mamma mia. il pop di goku exclusive quindi vale pure di più o meno spettacolo pazzesco troppo bello incredibile wow wow non la puoverò mai questa scatola mai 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 wow bellissimo mi stanno inizio ma come lo provvediamo è un po' sicuro il parafondo perché sto facendo venita dai ragazzi ho comprato anche la ferra del drago la numero 4 ma non si vede bene il frutto incattato è bellissima questo è il giorno a termine ho comprato e nissi rosa ho preso un botto e niente solo mi sia piaciuto se non mi piace non mi piace troppo l'altra regola è impossibile il gran premio che adesso sta diventando decisivo perché mancano 9 giri alla conclusione Vettel e la sua gomma soft stanno cominciando a cercare il terreno per il terreno